Visto l'articolo 43 del testo unico del 10 sull'ordinamento degli enti locali, quello del decreto legislativo 18 agosto 2011, 267, visto l'articolo 41 della Statuto Comunale, comunico che con decreto numero 4, in data 10 giugno 2012, ho provveduto a nominare i componenti della giunta, nominare i signori. Cataluza Claudio, con le deliche di cultura, con le deliche giovanili, turismo e produzione della città. Con figoni in cola, ambiente e mobilità. Mazzo e Renzo, lavori pubblici, servizi tecnici, strade, operi pubblici e protezioni civile. Mio Chiara, istruzione, formazione e saperi per l'innovazione. Moro Flavio, polizia municipale e politica della sicurezza e coordinamento cedico. Romor Vincenzo, politica sociale e politica per la famiglia, sanità e servizi assistenziali. Tofforo Martina, urbanistica. Zille Bruno, affari generali e istituzionali, decentralmente e commercio. Comunico altresì che la carica di vice sindaco è stata tributa al signor Renzo Mazza con decreto numero 5 in data 10 giugno 2011. Comunico infine che rimangono di via competenza le seguenti attivazioni. Bilancio e tributi, patrimonio, teatro, controllo di gestione strategico, servizi informativi, politiche produttive del lavoro, sport, politiche del conduramento e rapporti con le praticitate. Questa è la nuova giunta. Grazie. Grazie.